La lotta ai tumori cerebrali, soprattutto quelli rari, passa attraverso una conoscenza sempre più diffusa di dati ed esperienze cliniche. Maggior condivisione tra centri specializzati, medici e ricercatori significa avere più armi a disposizione per combatterli. In questa direzione va il progetto transfrontaliero presentato a Santa Maria della Misericordia, un progetto di ricerca che prevede l'alleanza con l'Austria per creare un ponte digitale e sfruttare le enormi potenzialità dell'intelligenza artificiale. Si tratta di un progetto incentrato sulla cura dei gliomi, che sono dei tumori molto aggressivi, una malattia rara, però sulla quale dobbiamo ancora conoscere molto, mettendo in condivisione le biobanche relative a tanti campioni raccolti nel tempo e mettendo insieme i dati della biologia molecolare, che sono un po' l'avanguardia per quanto riguarda la medicina. L'importanza di un'alleanza internazionale nel processo di conoscenza dei tumori per poterli affrontare in maniera sempre più mirata è sottolineata dal direttore della struttura operativa complessa di neurochirurgia di Udine, Marco Vindigni. L'importanza di una cooperazione transfrontaliera intanto è di avere un supporto anche da altre strutture e quindi di implementare tutte le conoscenze, di mettersi a confronto nella ricerca, ma anche di avere un numero maggiore di dati e di materiali da poter sviluppare. L'intelligenza artificiale sta entrando sempre a far parte sempre di più della nostra vita, della nostra quotidianità e ovviamente anche nella medicina, perché ci aiuta a sviluppare e a raggruppare ulteriori informazioni che ci portano sempre di più verso, come ho detto prima, l'obiettivo della medicina di precisione.